10 5 4 3 2 1 vai 150 sinistra 5 in destra 5 doppia su dosso la seconda 150 compressione in destra 5 la cancello bianco tieni al cartello bianco destra 4 meno tieni in sinistra 4 lascia al birri sinistra 4 lascia al birri per sinistra 5 tieni in ritarda doppia destra 4 chiude la seconda destra 4 chiude la seconda in destra 4 tieni per sinistra 5 chiude 4 secondo rail 80 destra 5 tieni in sinistra 4 lunga apre su dosso 150 ritarda destra 3 più apre in destra 4 lunga lascia 80 a vista stacca in ritarda la gabina sinistra 3 lascia sinistra 3 ritarda destra 4 apre su salto dritto 150 ritarda sinistra 3 per sinistra 2 più tieni sinistra 3 per sinistra 2 più tieni in destra 4 mossa apre 80 ritarda destra 4 tieni taglia sporca destra 4 tieni taglia sporca in sinistra 4 in destra 4 doppia chiude 4 doppia chiude per sinistra 5 in 200 molto sconnessi destra 5 per destra 5 meno no scusami ma non vedo un cazzo ma niente 200 destra 5 per destra 5 meno no 50 sconnessi sinistra 5 lascia in salto sinistra 5 lascia in salto e subito tornante sinistro sale più avanti tornante sinistro sale apre e poi tienilo destra 3 apre 4 30 ritarda no destra 3 subivio cambio strada destra 3 no subivio cambio strada per sinistra 5 chiude 4 la seconda per ritarda destra 5 meno lascia 80 al cartello più blu destra 4 100 sinistra 5 più tripla muove sinistra 5 più tripla muove tieni all'ultimo cartello tieni all'ultimo cartello eh non vedo il cartello comunque qua sarà ok ok destra 4 tieni per sinistra 5 150 stacca su Mossos attenzione sinistra 4 tieni sinistra 4 in ritarda destra 3 lunga lascia ritarda destra 3 lunga lascia 80 ai bidoni destra 4 doppia tieni no destra 4 doppia tieni no per ritarda sinistra 3 in aspetta ritarda sinistra 3 in destra 5 più 50 stacca rovescio ritarda inversione sinistra su bivio scende inversione sinistra qua si vede un belino cazzo 100 destri con dosso al tubo ritarda destra 3 per sinistra 5 su dosso per ritarda destra 4 salta in no sinistra destra 4 50 a cartello bianco sinistra 5 tieni in destra 5 no in sinistra 5 meno vai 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 per destra 3 no per sinistra 3 no ritarda a fine siepe sinistra 5 tieni vai a fine siepe sinistra 5 tieni vai 150 mossi no destra 5 alla cancellata bianca in accenno sinistro 200 stai a destra subito stacca sinistra 3 chiude 2 sinistra 3 chiude in destra 2 c'è la variante qui agli alberi ok scusami non vede un cazzo 150 stacca ai bidoni sinistra 3 cambio strada al blu sinistra 3 100 alla fine siepe sinistra 5 200 a vista sconnessi in attenzione allo spiazzo sinistra 5 per no sinistra 4 in no destra 4 più mossa 100 destra 5 in ritarda sinistra 5 no per destra 5 100 stacca allo spazio tornate destro tornate destro non scende che crapazzo si 150 sinistri mossi a vista stacca tornate sinistro scendono tornate sinistro scendono 50 destra 5 lunga mossa in attenzione sinistra 3 tieni 150 destra a vista ritarda sinistra 3 no più lunga 50 mossi attenzione frena sinistra 4 no subito tornante destro apre chiude subito tornante destro apre e chiude 50 molto mossi destra 5 per destra 4 no destra 5 per destra 4 no 80 ritarda sinistra 2 no ritarda sinistra 2 no in ritarda destra 4 meno per sinistra 3 più no 50 destri al cartello bianco destra in sinistra 5 attenzione ritarda stacca sinistra 2 ritarda stacca sinistra 2 30 destra 4 50 ritarda destra 4 no 50 la casa destra 5 più 30 ritarda stacca tornante destra no qui la casa destra 5 tornante destra no 50 sinistri chiude 5 no 50 sinistra 5 meno 50 stacca accenno destro in sinistra 2 no gira apre 3 2 no gira apre 3 per no destra 4 chiude 3 molto lunga chiude 2 4 chiude 3 chiude 2 in sinistra 4 più tieni per ritarda destra 4 tieni 30 ritarda sinistra 2 no 2 no 50 sinistra 2 in subito tornante destro no 2 in subito tornante destro no per destra 3 no 30 ritarda sinistra 2 no attenzione che c'è la bandiera è qua 80 no sinistra 3 più tieni no sinistra 3 più tieni in tornante destro no e sarà nel tornante 30 destra 4 no 30 attenzione accenno sinistro tieni ricordo sta interno il no tornante sinistro con fine prova bravo albi bravo bravo si mi sono divertito adesso tutti e 4 e a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.